La Bibbia è un libro ispirato da Dio. È un libro magico, diciamo. Tutti i segreti per fuggire la morte sono scritti in questo libro. Ovviamente, per capire bene ciò che è scritto in esso, dobbiamo per forza illuminati dallo Spirito Santo. Se no, diventiamo soltanto uomini religiosi. E sappiamo che la religione non può portare guarigione. La religione è soltanto una formazione dell'uomo. I scribi e i farisei ai tempi di Gesù sono degli esempi dei prodotti religiosi. Perché la religione non può conoscere Dio. Non ha niente con Dio. Dobbiamo per forza avere lo Spirito Santo per capire bene ciò che è scritto nel questo libro. Alleluia. Le lettere uccidono, ma è lo Spirito di Dio che dà vita. Alleluia. La Bibbia ha parlato di alcune persone che hanno camminato strettamente con Dio. Alcuni non hanno assaggiato la morte e alcuni sono stati salvati dalla distruzione. Abbiamo degli esempi. Uno degli esempi è quello di Enoch. Nel Vecchio Testamento la Bibbia dice che Enoch ha camminato con Dio 300 anni. Ha camminato strettamente con Dio 300 anni. E lui non fu trovato più. È sparito. In realtà Enoch è stato portato via da Dio. Lui è stato rapito, trasportato nel regno invisibile di Dio affinché non assaggiassi la morte. Gloria a Dio. Un altro esempio di uno che non ha assaggiato la morte è Elia. La Bibbia dice che Elia ha camminato strettamente con Dio. E a tempo stabilito Elia è stato portato via nel cielo, portato via nella compagnia dei carri e cavalli infuocati. Alleluia. Questi sono alcuni esempi nella Bibbia di persone che non hanno assaggiato la morte. E queste persone non erano sotto la copertura della grazia che noi abbiamo oggi nel Gesù Cristo. Infatti Gesù Cristo aveva dichiarato chiaramente che alcuni dei suoi discepoli non assaggeranno mai la morte. Alleluia. Cioè quelli che lo seguono fino alla fine. Queste persone non assaggeranno la morte.
Queste sono le parole di Gesù Cristo. Perché in realtà, con la sua apparenza dal cielo, Gesù ha svelato tutti i segreti di immortalità e la vera vita di Dio. Oggi Egli ci ha dato lo Spirito Santo liberamente affinché possiamo vivere sanamente per mezzo di quel Spirito Santo. Alleluia. Nessun uomo può avvicinare Dio senza lo Spirito Santo. Nessun uomo può purificarsi senza lo Spirito Santo. Nessun uomo può conoscere i segreti della vita senza lo Spirito Santo. Alleluia. Infatti lo Spirito Santo è il dono di Dio all'uomo per portare guarigioni. Alleluia. Per sollevarli dalla fossa e portarlo a quel cima di Sion dove c'è la vita eterna. Oggi siamo chiamati a camminare con Dio. Siamo chiamati a seguire l'agnello ovunque vado. Infatti, quella chiamata di Gesù, chi dice seguimi, è qua oggi nel nostro mezzo, dicendo a noi di seguire quel voce che sta parlando oggi dentro nel nostro cuore. C'è un'unzione dentro l'uomo. Questo è lo Spirito Santo cercando di ragionare con l'uomo, cercando di portare l'uomo dalla distruzione, cercando di salvare l'uomo dalla distruzione e le tenebre che c'è in questo mondo. La Bibbia ha parlato di Enoch, di Noè. Noè ha camminato con Dio. È scritto che lui ha camminato con Dio. E a tempo stabilito Noè è stato salvato. Noè è stato portato via affinché sfuggi quelle distruzioni di quel mondo a quel tempo lì. Le alluvioni, la distruzione di quel mondo a quel tempo. Noè è stato salvato perché ha camminato strettamente con Dio. Per camminare con Dio, ciò che serve è che l'uomo unisce con lo Spirito di Dio. Perché non c'è modo di camminare con Dio senza lo Spirito di Dio. Non c'è modo neanche di conoscere Dio senza il suo Spirito. Alleluia. È lo Spirito di Dio che ci illumina e che ci porta per quei sentieri che porta alla vita eterna. È lo Spirito di Dio che ci mostra quel porta. Alleluia. Quel porta alla sua presenza invisibile. Quel porta o quel cancello del suo regno invisibile. Come sappiamo, Noè è stato condotto tramite questo porta dell'arco. Alleluia.
oggi c'è un porta segreto, c'è un porta non conosciuto dagli uomini, ma lo Spirito sta mostrando a noi oggi quella porta che ci conduce a quei sentieri dove si trova la vita eterna. Alleluia. Gesù aveva detto che io sono la porta. Cristo, Gesù è la porta. Lo Spirito Santo è dentro di noi per svegliarci al mistero del Cristo. Svegliarci al mistero del Cristo. Perché solo per mezzo del Cristo possiamo entrare in quelle dimensioni della vita, di quelle dimensioni del diletti. Alleluia. È lo Spirito Santo che ci illumina, portando riconoscimento del Cristo. Cristo in te. Alleluia. Perché noi siamo generati in quella stessa immagine del Cristo. Quell'immagine di luce, quell'immagine illuminante è dentro noi. È dentro questo vaso di argilla. Basta un risveglio. Basta che noi riceviamo ammonizioni dallo Spirito Santo, istruzioni dallo Spirito Santo, illuminazioni dallo Spirito Santo. Alleluia. Questo è il lavoro principale dello Spirito, di portare un risveglio alla nostra essenza. Perché finché camminiamo ignoranti della verità, alleluia, della nostra vera natura, una natura incorporale, un naturale spirito, un naturale spirituale. Finché camminiamo ignoranti di questo non possiamo entrare. E le opere dello Spirito oggi è di portare un risveglio. Alleluia. Enoch è stato trasportato via, non ha assaggiato la morte perché lui aveva ricevuto questo mistero dal Padre. Alleluia. Perché lo Spirito del Padre non fa altro che porta alla nostra conoscenza la verità delle cose che noi abbiamo dimenticato in questo mondo di dimenticanza. Finché viviamo pensando di essere creature terrestri, creature mortali, creature materiali, non possiamo realizzare il regno del nostro Padre. Però per mezzo di quella rigenerazione dello Spirito, alleluia, rigenerazione, santificazione dello Spirito, possiamo di nuovo camminare nella verità, cioè Cristo. Alleluia. Questo è il modo per cui possiamo sfuggire la corruzione che c'è in questo mondo. Per mezzo degli insegnamenti che riceviamo quando avviciniamo il Padre. Alleluia. Se camminiamo con il Padre, siamo garantiti vita eterna, non la morte. Perché nel Padre non esiste la morte. In Lui non ci è le tenebre. Egli è luce e luce solo. Alleluia. Dobbiamo decidere oggi di avere Dio sempre al nostro fianco, ricevendo ammonizioni da Dio, ricevendo
istruzioni dal nostro Padre. Salmo 16, leggiamo insieme, questo è uno dei miei favoriti. Salmo 16 parla di uno che si avvicina a Dio. Alleluia. Salmo 16, versetto 7. Benedirò il Signore che mi consiglia, anche il mio cuore mi istruisce di notte. Io ho sempre posto il Signore davanti agli occhi miei, perché Egli è alla mia destra e io non sarò affatto smosso. Perciò il mio cuore si rallegra, l'anima mia esulta, anche la mia carne dimorerà al sicuro, poiché tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, né permette che il tuo santo subisca la decomposizione. Tu mi insegni la via alla vita. Ci sono gioie e saziezza in tua presenza. Alla tua destra vi sono delizie in eterno. Alleluia, la destra di Dio è il punto del nostro raduno, è il posto della benedizione di Dio. Sappiamo che anche Gesù oggi è posto alla mano destra di Dio, sopra di ogni potestà, regnando sul trono del Padre. Anche noi oggi che avviciniamo al Signore, noi oggi che permette che il Signore ci ammaestra, troveremo quel stradina, quel via che conduce alla vita eterna. Alleluia. Tutte quelle istruzioni che riceviamo, tutte quelle ammonizioni che riceviamo, gli insegnamenti dello Spirito Santo, è di mostrarci la via a quel sentiero della vita, per farci scampare dalla morte, per farci scampare da quelle dimensioni di decomposizione e per trovare la vita eterna e l'immortalità. Alleluia, tanti gente sono ignoranti di questo mistero oggi, che Egli ha portato alla nostra, portato l'immortalità, la vita eterna, quella vita di delizi. Però come abbiamo appena letto, dobbiamo avvicinare Dio, sempre avendo Dio davanti a noi, sempre avendo Dio in comunione con la verità, e Egli ci mostra la verità. E che cosa è la verità? Che cosa è la via? Gesù aveva detto che io sono la verità e io sono la via. Alleluia. Il Padre sta portando un ricordo oggi a noi, mostrando a noi che noi siamo figli di Dio. Noi siamo perfetti esattamente come nostro Padre. Noi siamo creati nel quel stesso immagine del nostro Padre. Basta un risveglio e troveremo che siamo anche perfetti come Egli è perfetto. Questa è l'unica via alla salvezza. Se vogliamo camminare come Gesù, vittorioso in ogni cosa, dobbiamo per forza riconoscere il mistero della nostra esistenza, il mistero della nostra provenienza.
perché noi siamo tutto dal nostro Padre, da Dio. Alleluia. Siamo esattamente come Lui. Dio vi benedica. Amen.